Mi chiamava il Druijun. Mi chiamava il Damburgo. Mi chiamava il tabac della macchina, del marinare tedesco. Mi chiamava il Druijun. Mi chiamava il Druijun. Che poi tradotto in italiano sarebbe piccolo o grande. E allora, dopo una smanga, mi chiamava il Druijun. Oh, ora mi chiamava il Druijun. Perchè dimostra tutte le tue caramelle di Bucanasio. Grazie a tutti. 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 La storia intessuta tra questa gente di montagna ci ha portato qui, alla fine di questo racconto. Ma non per tutti c'è stato lo stesso destino. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.